Eccoli qua! 8 metri di corsa, in vantaggio Real Jam, davanti a Pur Rock, Magica Vita, Principe del Mare, Eric The Fighter, Ercolino Il Magico, Ale Alessio, Dotto Stroll e Carlito Sway. 8 metri di corsa, in vantaggio Real Jam, davanti a Pur Rock, Principe del Mare, Magica Vita, Eric The Fighter, Ercolino Il Magico, Ale Alessio e Carlito Sway. 8 metri di corsa, in vantaggio Real Jam, davanti a Pur Rock, Magica Vita, Principe del Mare, Eric The Fighter, Ale Alessio, Dotto Stroll e Ercolino Il Magico e Carlito Sway. 8 metri di corsa, in vantaggio Real Jam, davanti a Pur Rock, Principe del Mare, Magica Vita, i cavalli entrano in vantaggio, con Real Jam in vantaggio, attaccato all'esterno da Pur Rock, seguono Magica Vita, Ale Alessio, Eric The Fighter, Principe del Mare, passa Magica Vita, passa Magica Vita, centropista, davanti a Pur Rock, Eric The Fighter, Ale Alessio, e vantaggio Magica Vita, davanti a Pur Rock, Eric The Fighter e Ale Alessio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.